Breve opinioni su Verranna Chiedet del nostro amore, interpretata da Cristiano De Andrè, figlio del grandissimo Fabrizio Faber De Andrè. Bella interpretazione, assolutamente, interpretazione sentita, dedicata ai genitori, dedicata ai suoi genitori, ai genitori di Cristiano De Andrè, entrambi scomparsi sicuramente, veramente tutti di voi sapranno della scomparsa di Faber con il Cristo e il gennaio del 2000. Diciamo che da un lato ovviamente l'ha persata, dall'altro appunto questo voler rimanere molto attaccato artisticamente a suo padre deve avere secondo me più personalità a Cristiano De Andrè. Però comunque sia da un lato sento che è stata una canzone veramente fatta con il cuore, quindi bravo, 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 bravo. Tra l'altro una canzone spettacolare che ogni volta che l'ascolto mi mette veramente veramente i brilli. Ditemi che cosa ne pensate in un commento qui sotto.